Coccodrilli eccomi qua Sto andando su un posto a fare una cosa Che il nonno non si aspetterebbe mai e poi mai Mai e poi mai Chiaramente sono sulla sua super punto Mi vede il rombo E vai Mamma mia ragazzi Preparatevi Quasi arrivato, partenza al top Mamma mia che grinta questa macchina È proprio come nonno fa lo stiro Eccola Arrivata a destinazione Pronta per un nuovo vestito La macchina mia, dove cazzo sta? È nuovo È nuovo, dove sta? Quello non ho fatto, non ho fatto nuova Che roba È una settimana Non ho capito io Da me dove mamma serviva C'era dove te l'ha portata? C'era? Ma te l'ha rubata, che ha fatto? No, perché c'era qualche strisciatina Il paraffa anche così Ma le bozze non c'era niente Ma dove sta sta macchina? Ma allora è stato gentile Te l'ha portata a sistemare Ha detto che l'ha portata dal carrocciere Di qui a prima una settimana L'ho vista Come serve adesso Sì Dove sta la macchina? Ma che ne so Io sono la seduta Tanti scherzi Che io la macchina la voglio L'ha venduta L'ha venduta Sì Vende no perché la macchina sta a nome mio Ma mi dici dove cazzo hai portato sta macchina? Si può sapere? Ma dove cazzo sta? Ma mi dici dove cazzo sta sta macchina? Dove sta? Dove sta sta macchina? Ma dove cazzo sta? Ma dove cazzo sta? Dove cazzo sta? Ma sta tranquillo Mo arriverà là Ma che arriverà? Quei arriva per forza? Ma sta tranquillo Madonna Sei sempre agitato Ma io non vuoi la macchina? Non vuoi la macchina? Non vuoi la macchina? Non vuoi Non vuoi la macchina? Ah Eccomi qua Sto per andare a prendere la macchina di nonno Faustino Ho messo questa maglia Per due motivi Per sentirmi un po' forte Soprattutto perché sono stronzo Vi giuro che questa volta non ho la più palida idea Di come possa reagire Però si gli piace Ma non credo Quindi Vedrete vedrete Va più a sta macchina Non è rotto i coglioni Io voglio la macchina Non cazzo Non cazzo C'è delle macchine Poi altre grosse Le macchine E le baguglie piccole Eh Mo ci sto andando più a sta macchina Va bene? Eh No mo C'è da qui Eh Ce vuo Ce vuo Mia sorella Si sta immaginando Vediamo Noi stiamo andando là E Crociamo Le dita Nemmeno ho visto la macchina Io quindi Sono super curioso Ma credo anche voi Sono dentro La ex punto del nonno Perché vedrete Come si chiamerà Ora Perché ha anche un nome Sono un po' teso Per rientrare a casa E Volete che lo faccio Arrabbiare ancora di più? Non so Per far scendere Il nonno Ma io vorrei Intervorirlo Ancora un pochino Di più Che dite? Aspetto Sette secondi Voglio tutti Sì Sotto questo video Voglio che mi mandate Tutti un commento Che ho scritto Sì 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 Voglio vedere Mi leggo Vediamo Quindi lo faccio Faccio un cazzo Un po' di più Voglio vedere i commenti Scrivete sì Qua sotto Commentate bene bene Questo video Voglio vedere tutti sì Se no non salgo sopra Voglio vedere Qua sotto Forza Sto leggendo già qualcosa Bene Bravi ancora Vediamo chi scrive Di più Chi commenta di più Vediamo Va bene Mi avete convinto Me la data Me la data La prossima settimana Ma vaffanculo Tu e loro Oh basta calmo Madonna No la B com'è Che mi prega niente La prossima settimana Sarà No la voglio subito Ma sarà uguale Ma che è uguale Che è uguale La prossima Cazza è uguale Mercoledì Ma che te Che la voglio E mi serve Io ho comprato Perché mi serve Mica per tenere L'atelismo Non è vero Sta sotto Andamola a vedere Forza Era uno scherzo Ma no Non ridi mai Anche uno scherzo Ma cosa ridi Ma questo Fa piangere Non ridi Ma fa più calma Dei cuciti Eh va Dipendo Dipendo Perché Mi fa il cucciotto Ancò Ci vede Ma vedo il cazzo Vedo Quello È vero Sei pronto Perché nella vita Bisogna cambiare Per cambiare Il grigio A volte essere troppo grigi Fa male Quindi Ma che cazzo Gli fa Ma ti piace Ma poi Io ti domani Ma ti piace Ma io la volevo Ma ti piace No È bellissima Ma non è bella Io la volevo Che la volevo No Mattia Che la volevo Ma perché Guarda ce la sta Portala via Che tu Non la voglio Ma perché Vieni Ma perché Vieni Ma perché Ma perché Ma perché Ma perché Ma perché Ma perché Che ti ha detto Che ti ha detto Mi rotolare Ma perché Non la voglio Io la sento La spacco Tu Ma se tanto Tu Non c'è da più La spacco Spacco Tu Io la sento La spacco Perché la metà La mia Perciò E' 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 Perciò Che ti ha detto La latta Com'era Che parlare Che va bene Com'era Va bene I cucini Non la voglio Non ti salisco Ma non toglielo La voglio Non la voglio Perché L'ho vista Basta Fa schifo E' La Oh Porca Dai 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 No No Dai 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 che è tranquillo adesso è tranquillizzato Filipe, siamo amici, lasciami qua, non la voglio vedere, oh non la voglio dai è la tua, non la voglio adesso quando passa, quando passa per strada la gente dice guarda il marchese del coccodrillo guarda è uscito dal suo castello eh no, è incazzato, prima si la volevi vendere e la voleva nessuno, adesso vale i soldi vabbè un po' ti sei incavolato parecchio, sono passate un po' di ore, che vorresti dire? in un certo momento mi sono anche tranquillizzato com'è, bella dai è un bel capolavoro perché uno se la rive anche gode la vita e bisogna ridere e scherzare vero, dai un bacetto, dai un bacetto eccoci, raga trovate lo nipote che ti fa tutte queste cose si, ma a me me le ho da parte no, guarda, ti viene da rire, guarda gli piace e poi comunque quando vuoi la possiamo anche far tornare normale ma sicuramente lui mi piacerà così continuate a iscrivervi perché le sorprese non finiscono mai ciao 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 ciao